Eccolo! Eccolo! Sei pronto? Giù? Ah! Mi c'è in pace da un tortello Sto a vivere in pace da un marmellino Mi piacciono le sciccette Le sciccette Ma nonna Nicola mi sta portando giù Mi costringe Smilzetto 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 Non postamolo Ancora Avete mai visto? Un tortellino Un tortellinetto Non avete mai visto un tortellinetto? Non sapete Non sapete Non sapete Non sapete Non sapete Non sapete Un tortellino